Musica E' una cosa che è che la porto qua tantissima E' un po' è pronto Mi ne esce la sogliavo Ma tu mi ne esce? Ma c'è tu che io puoi Sì, sì, siete qui Sì, siete qui Sì, no, no, no Sì, no, no Sì, no, no Sì, no, no Non si riempie, non si riempie Vai Ah Sì Faccio dire una cosa Ma è che la porto qua Sì, no, no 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 Sì, no Sì, no Sì, no Sì, no No Sì, no Sì, no Vabbè, no Vabbè, no Sì, no Sì, no Sì, no Sì, no Ah, questa voce, che la mamma è stigia, ma la città ne avrò! Ma che maggiori suoi te la so io! Cumpasta che mi chiedeva. La cosa che la porto, non mi porto, toccatela. I, i, insomma, i, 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 c'è signor. Divorce, cumpà! Divorce, divorce! Divorce! Cumpà, la portaccia! Se ti senti a me, come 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 a me! Se chi è stati strati? Il sorriso! Oh, il sorriso! Tu puoi usare la lignata e il calco tu, lui il sorriso! E i tardi scanti! Basta che non è caduta una zocca, non è caduta! Eeeh! Citta, citta! Menuh male, ci sono le ho fatto un'ovaricchio oggi! Senti di me! Scusa, non sono l'azzo! Anzi, no! No, ma io, a me! Scusami, io capito un pà! Sì! La lignata non sa minare, questi anni si è venuto utilizzando qualche zoccula vera! E noi ci mangiando ci sono meno! Va! Là, ci mangiando! Dio, non c'è la città! Ma non c'è di male! Cucca picca di cumbidoni! Cucca picca di erba di male! Va! Tò unì, tò chiamma lì! Pure un altro che di cipote, un piccolo di nero! Va! Stato! Tu non sta a casa! Ripara, cazzo il diablo! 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 Signori, dal carteggio vedo che c'è stata una denuncia del signor Tony Guardaporni nei confronti del signor Peppu Lengualonga. Signor Tony Guardaporni! Socorronose! Lo è che dicevo io! Che cosa sta succedendo già? Eh, eccellenza! Ma, ma, ma... E tu! Ah! Poi li vi farti il bello, eh? Poi li vi farti il bello prima di cantare i grassi e corne a marito. Ma perché non sei muta a me, eh? Perché non sei muta a me? Ah! Ah! Il sgranziato! Vai finire calcivato! Devi finire calcivato! Devi finire calcivato! Devi procedire! Oh! Bebe timire Calcivato! Applausi del signor Peppu Tro! Gulever Cameron Presidente! Grazie a tutti.